Noi abbiamo sistemato così. Allora, la marca sta dietro. Allora, questo piccolino si infila nel buchino qua e va verso sotto la sella, e quindi tiene già bloccato. Dall'altra parte noi abbiamo messo sempre questo piccolino che si infila su questo così e lo tieni in giù, dopodiché le agganci sotto la sella, come al solito e tiri, e così sta bloccato abbastanza bene.